Sono anni che vivo con te e superiamo ogni limite insieme. Parliamo, giochiamo e anche guidare è straordinario se lo facciamo insieme. Sono la rete Vodafone, stabile e inarrestabile, come te. E ho creato Infinito Insieme, che unisce il Wi-Fi di casa a tante SIM mobili, con giga illimitati in 5G, per le tue sfide quotidiane. Stabile e inarrestabile, come te. Grazie a tutti.